Se ce la fai a big res eh, ce la fai a big res Ne hai un botto davanti, lì ho davanti a te, sono tipo tre Ti do una mano, ti do una mano, dammi un secondo Bravo cazzo, let's go bro, dammi uno Dammi due, dammi due Arrivo, arrivo Vai, devi uno bro Mamma mia Sento tossire qualcuno, sei tu? No, l'ho sfasciato, l'ho sfasciato Da me Nice bro Regolo mondiale bro Let's go Madre Minchia, ho proprio i tronchi di Caracas bro Mamma mia bro Non c'era uno che sparava back, giuro Nice Ordon stats, duo quad Ecco qua, siamo i sesti nico, guarda qua Come i sesti? La roba era una bella 0,70 con medie anche i D0,40 brother Minchia Pisi, pisi, lemmo, squisi Che giuro I secolondi 0,40 KD, guarda qua Era una 0,40 con voi dentro in pratica Bro, c'era Guarda questo team 0,30 di KD, minchia bro Bro, c'era un team 0,18 di KD, ma ti rendi conto? Tu e nico 4 di KD Bro 0,18 di KD questo team Grazie Inia per gli otto Bella 0,16, 0,26 C'era un certo Ok, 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 ok Becno che ha 0,11 di KD, brother Cioè fa una KD ogni 10 morte Assurdo, eh Cioè fa una KD di KD, ba E poi